Ma se nascerai uomo, io sarò contenta lo stesso, e forse di più, perché ti saranno risparmiate tante umiliazioni, tante servitù, tanti abusi. Se nascerai uomo, ad esempio, non dovrai temere d'essere violentato nel buio di una strada. Non dovrai servirti di un bel viso per essere accettata al primo sguardo, di un bel corpo per nascondere la tua intelligenza. Non ti sentirai dire che il peccato nacque il giorno in cui cogliesti una mela. Faticherai molto meno. Potrai disubbidire senza venirti riso, amare senza svegliarti una notte con la sensazione di precipitare in un pozzo, difenderti senza finire insultato. Naturalmente ti toccheranno altre schiavitù, altre ingiustizie. Neanche per un uomo la vita è facile, sai, poiché avrai muscoli più saldi, ti chiederanno di portare fardelli più pesanti, ti imporranno arbitrarie responsabilità, poiché avrai la barba, rideranno se tu piangi e perfino se hai bisogno di tenerezza. Ti ordineranno di uccidere o essere ucciso, alla guerra esigeranno la tua complicità per tramandare la tirannia che starà nelle caverne. Eppure, o proprio per questo, essere un uomo sarà un'avventura altrettanto meravigliosa, un'impresa che non ti deluderà mai. Almeno lo spero, perché se nascerai uomo, spero che sarai un uomo come l'ho sempre sognato, dolce con i deboli, veloce con i propri utenti, generoso con chi ti vuol bene, fedato con chi ti comanda.